voilà. Ci toglieranno via qualche altra cosa della pensione. Perché non ci ammazzano subito così la gente si sposta da là, non sai che si possono spostare. Allora, questa è una poesia che mi ha dato Walter della Zimbrowska che si chiama L'acqua. E questa cosa che è un racconto si può chiamare la cassa del mezzogiorno. La cassa. Del mezzogiorno. Allora vi invito tutti a venire un po' più in qua, perché adesso ringraziamo di nuovo la Carla Vitantonio che è venuta da Bologna per regalarci questo, questo piccolo spettacolo che si chiama La Cassa del Mezzogiorno, e dopodiché prima anzi ci leggerà una poesia della Zimbrowska, sì. Autrice russa. Yeah. No, polacca. No, io tre senti. Io farei onore a questa valle e proverei ad andare senza megafono. Se mi sentite. No, col megafono? Fai solo il microfono. Grazie. L'acqua. Un attimo, eh. Ci vuole un altro personaggio che faccia il leggio per io faccio... Allora, questa è una poesia che ci ha regalato Walter e che io provo a leggere con dignità. Sulla mano mi è caduta una goccia di pioggia attinta dal Gange e dal Nilo, dalla brina accesa in cielo sui baffi d'una foca, dalle brocche rotte nelle città di Is e Tiro. Sul mio dito indice il Mar Caspio è un mare aperto e il Pacifico affluisce docile nella Rudava, la stessa che svolazzava come nuvoletta su Parigi nell'anno 774, il 3 maggio alle 3 di mattino. Non bastano le bocche per pronunciare tutti i tuoi fuggevoli nomi, acqua. Dovrei darti un nome in tutte le lingue, pronunciando tutte le vocali insieme e al tempo stesso tacere. Per il lago, che non è riuscito ad avere un nome. E non esiste in terra come in cielo, non esiste la stella che si rifletta in esso. Qualcuno annegava, qualcuno ti invocava morendo. È accaduto tanto tempo fa, ed è accaduto ieri. Spegnevi case in fiamme, trascinavi via case come alberi, foreste come città. Eri in battisteri e in vasche di cortigiane, nei baci, nei sudari. A scavar pietre, a nutrire arcobaleni, nel sudore e nella rugiada di piramidi e lillà. Quanto è leggero tutto ciò in una goccia di pioggia, che con delicatezza il mondo mi tocca. Qualunque cosa, ogni qualvolta, ovunque sia accaduta, è scritta sull'acqua di Babele. Ecco, questa era la poesia di Wisława Zimbrowska, che ci ha regalato Walter.